Non ci provare neanche! Scusa. Poi invece l'estate qua è tutto bellissimo. E io vorrei fare pace, ma lanciamo dei misteri. Che bomba. Chi è quello? Il uso. Perché io odio l'estate. Perché non posso avere amici normali? Salmer. Perché non è strano? E mi sono mai sentito così. E che ti incazzi, perché vuol dire che c'è chimica. Vuol dire che è bella, sono mia, fatta bene. Le parole non contano. Le faccine sono importate. La risposta è cimietta. Cimietta è molto buono. Da quando ti sei messo con quella, stai a mano tutta a puttane, tutto. Mi sento proprio la stupida. Non sei stupida, sei innamorata. Abbiamo perso davvero il controllo Fra un libro aperto e un mistero profondo Un'autostrada con le macchine ferme Alcune cose non c'è bisogno di dire, no? Bisogna viverle. Sous-titrage Société Radio-Canada Grazie a tutti.